Mafia a Verona, le carte che in Guaiano Bindi evoca la scioglimento. Michele Croce mostra le foto che in Guaiano Flavio Tossi, serenissima, Tossi, in Corona Schneck. Mafia e appalti, sospetti, valdastico nel ciclone. Serenissima, perché a Tossi sta così a cuore questa società? Verona pulita, su un draghetta, Tossi si dimetta, il vostro amico, Tossi si dimetta. Popò, io, io. C'è bo thun di me?